Allora, ecco qua, eccolo qua, Nino, vivo D'Angelo! Vivo D'Angelo! Nino, vivo D'Angelo! Ma questo è un sogno, questo è un sogno! Ma chi si è più D'Angelo? Tu o io? Non ci capite? Sei sempre tu il più grande di tutti! Ma tu sei tu! Nino, ma tu devi sapere una cosa! Mi hai fatto l'imitazione pure che telefoniamo! Nino, tu devi sapere una cosa! Tu devi sapere una cosa che io per lavoro mi diverto, ma io sono un tuo fan, guarda, ora per esempio non riesco a dicere niente, perché io sono sempre questo fan! A me mi piace questo fatto a me, mi fa rilassare! Ti amo, Nino, ti amo! Ti amo, ti amo! Nino, sei il più forte di tutti, ci sarai da fare! Il mio omaggio è sempre affettuoso! Ma pure quando faccio le telefonate, pure così sono forte, sono forte! Ma sei sempre forte, pure nel tuo essere, anche a volte... A cucina Giavoche, poi come la Giavoche proprio, ho sentito! No, Giavoche no, no, sei genuino! Ah, genuino? Mamma mia! C'è ruine, Nino! Ma sei numero uno! Ma sei numero uno, se non sa, ci ha capito, chi li si ingazzano qui, chi li si... E poi ti mettono i brutti facci, io mi metto paura in mente! Hanno capito, io e tutti i papi faccio brutto, muovite, muovite! Sei un grande! Sei un grande! Tutti facci brutti, non sono più ingazzate! Nino, però una volta, una volta dillo tu! Ti amo così e anche così! Ti amo così e anche così. Sei un grande Riro. Ciao Pasquale, ciao. Ti voglio bene, sei più forte di tutti, non c'è storia. Ciao, ciao, un abbraccio. Ciao Pasquale, è simpatico Pasquale, è troppo simpatico. Mi fa ridere, quando fa a me mi fa ridere. E poi sono proprio i parigi, veramente. E sono io la radice quadrata di me. Ciao Pasquale, è troppo simpatico Pasquale.